there's one of the symbols. What does it mean? It must be there for a reason. Can you take a closer look? Hey! Try using eagle vision. Not got all day. Wait, that's not possible. This can't be. Hold on. That's computer code. Let me compile it. Oh shit, it's an encrypted file. Upload it to my computer. I'm a master at decryption. Yeah, I can't! It's only compatible with the Animus itself. Upload it to Desmond then. I can't believe this. Hello, this is... They call me Subject 16. Listen, I don't have much time. There's something I have to show you. We have been lied to this whole time. Everything we know, everything we've been brought up to believe, it's wrong. Okay, I've uploaded the evidence, the file that proves it all. But I've split it into 20 pieces and locked each with a code. Can't be too careful. Queen Isabella. No, not her. What century is it? Never mind. I've hidden the code to the first file inside this program. Find it. Find them all. And along the way, you'll begin to see the truth. What the heck? How did this get inside our Animus? Oh, the memory core. We transferred 16's memory data from Abstergo into the Animus 2.0. He must have hacked the machine when Vidic left him alone between sessions. Oh, hold on, wait a second. The signs on the walls in Abstergo, the ones written in blood, those were clues. He was telling us to look for them inside the Animus. Bentornato, Ezio. Ci sei riuscito? Sì. Madre. Ezio, ma dove sei stato? Non volevano lasciarci andare e nostra madre... Oh, non ha detto una sola parola da quando abbiamo lasciato casa. Nostro padre dovrà sistemare tutto. Ma lui dov'è? E Federico? E Petruccio? È successa una disgrazia. Che cosa vuoi dire? No, è impossibile. Claudia. No, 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 no. Ho fatto tutto il possibile, piccina. Ascolta, ciò che più conta adesso è andare tutti in un posto sicuro. Ma per fare questo, ho bisogno che tu resti lucida. Ci siamo capiti? Bene, ti spiace badare a nostra madre? Allora siamo pronti. Grazie di nuovo, di tutto. Stai in guardia, Ezio. Sii cauto.
La strada davanti a voi è molto lunga. Salve. Via, cane! Andiamo. Si va. Vedeli occupati. Fatta apposta. Attenzione, siete idiota! Un uccellino nel distratto non avete visto il pover'uomo carico come un mulo fermo davanti a voi! Diavolo di dosso. Bellezza. Che diavolo. Cos'è? Ti piacciono quelli in uniforme? Qui, avanti. Con me. Com'è potuto accadere proprio a noi? Non lo so. Faremo mai ritorno? Non lo so. Uniti. Che accadrà alla nostra casa? Non lo so. Hanno avuto una degna sepoltura. Sì, l'hanno avuta. Non manca molto. Grazie a Dio. Seguitemi. Buongiorno, Ezio. Come hai potuto lasciare Firenze senza salutare come si deve? Ezio! Che cosa vuoi, Vieri? Oh, molte cose. Un palazzo più grande? 2 nuovi destrieri? Una sposa più bella? Ah, sì. E la tua morte. Condoglianze per la dipartita di tuo padre e dei tuoi fratelli! Che succede adesso che non rimane più nessuno ad aiutare? Ho in serbo cose meravigliose per tua madre e tu. Questo gioco mi è venuto a noia. Finitelo! E non risparmiate le donne! Che stregoneria è questa? Nessuna stregoneria, abilità! Fatti vedere! Come desideri! Prendi, usa questa! Uccideteli! Uccideteli tutti! Addosso! Vi ringrazio, messere. Tieni la spada, Ezio. Vi ho già visto altrove. Non mi riconosci? Sono io, Mario! Zio Mario. Ne è passato di tempo, troppo. Ho saputo quanto è successo a Firenze. Terribile.
Venite. Dobbiamo condurvi via di qui. Allora, dimmi tutto. Hanno giustiziato mio padre per tradimento. Anche Federico e Petruccio. Poi sono venuti a cercare me. E tu lo sai il perché? Non ho risposte, zio. Solo un elenco di nomi strappato a un uomo che mi voleva morto. Ancora non posso crederci. Sta tranquillo. Chiariremo tutto. Vorrei avere il vostro ottimismo. Sveltiamo il passo, siamo quasi arrivati. Credo che Monteriggioni ti garberà parecchio. Pensavo che Monteriggioni fosse nemica di Firenze. Ah, per ora. L'anno 21 saranno amiche, e l'anno dopo di nuovo nemiche. E così via. Non riesco più a starci dietro, così ci ho rinunciato. Questa è gente onesta, che lavora sodo. Nelle nostre botteghe si trova solo roba semplice, ma ben fatta e affidabile. Abbiamo anche una cappella qui. Il prete sembra una persona a modo, ma non sono mai stato un gran frequentatore di chiese. Lo sapevi che Villa Auditore ha quasi 200 anni? Fu costruita dal mio trisnonno, un uomo strano, detentore di ogni sorta di segreti. Tieni gli occhi aperti e potresti scoprirne qualcuno anche tu. Con tutte le guerre che ci sono state, questo posto sta diventando un po' decadente. Vorrei poterci fare qualcosa, ma non ho né tempo né denaro per rimettere le cose a posto. Ma così è la vita. Eccoci arrivati, casa Dolce Casa. Allora, cosa ne pensi? È davvero notevole, zio. Ha visto tempi migliori, immagino. Credimi, la rimetterei di nuovo a lustro, se solo ne avessi il tempo. Ora che hai terminato la visita, nipote, dovresti provvedere a equipaggiarti. I miei uomini al mercato ti stanno aspettando. Torna qui quando hai finito e potremo iniziare. Iniziare? Iniziare cosa? Ma non sei venuto qui ad addestrarti? No, zio. Sono qui per fuggire da Firenze. E intendo portare la mia famiglia ancora più lontano. Ma che ne direbbe tuo padre? Vorrebbe che finissi la sua opera. Quale opera? Mio padre era un banchiere. Aspetta, non te l'ha detto? Non ho idea di cosa stiate parlando. Ah, ma che mi combini, Giovanni? Non so neanche da dove cominciare. Ma vai a fare acquisti al mercato. Mi darà tempo per pensare. Ma... Niente ma. Parleremo più tardi. Qui c'è qualche soldo, se ti dovesse servire. E se avessi voglia di riposare, ti ho sistemato una stanza all'ultimo piano della villa. Certo, quel che cercate. Un momento. Un vero piacere, signore. Tornate presto. Avanti, non siate timidi. Un po' di riposo e vi rimetterete del tutto, amico. Forse sono un po' disorganizzato, ma conosco bene il mio... Non preoccuparti, non resteremo qui a lungo. Non mi piace qui. Voglio tornare a casa. Lo so.
Salute, zio. Ho fatto quanto avete chiesto. E alla svelta anche, ben fatto. Ora, vediamo di insegnarti a combattere. No, come dicevo, dobbiamo partire. Zio, con Vieri te la sei cavata a malapena. Non sopravviveresti una settimana sulla strada. Se vuoi partire fa pure, ma almeno fallo armato delle conoscenze necessarie per poterti difendere. Se non per te, per tua madre e tua sorella. Va bene. Ottimo. Sai maneggiare una spada, certo, ma saper attaccare non è sufficiente in un duello. Devi sopravvivere abbastanza da colpire, perciò ti insegnerò a schivare. Avete detto che mio padre non era solo un banchiere. Inutile girarci intorno, immagino. Tuo padre era un assassino, Ezio. Ve l'ho già detto! Mio padre era un passacarte! No, era nato e cresciuto per uccidere. Lo trovo difficile da credere. E l'elenco di nomi in tuo possesso? Credi che sia solo un registro di debitori? Contiene i nomi dei responsabili dell'omicidio di tuo padre. Bene, t'ho insegnato come evitare gli attacchi del nemico. Ora imparerai a sfruttarli a tuo vantaggio. Tutte queste storie di assassini e di templari sanno tanto di fantasie. Come qualcosa tratto da un vecchio manoscritto coperto di arcani segni, vuoi dire? Come fate a sapere? Hai la lama di tuo padre. Immagino tu abbia pure la pagina del codice che gli apparteneva. Codice? Sì, una guida ai meccanismi interni dell'ordine. Origini, scopi, tecniche, il nostro credo, se preferisci. Tuo padre pensava che il codice contenesse un potente segreto, in grado di cambiare il mondo. Forse è per questo che l'hanno tolto di mezzo. Assassini, templari, pagine del codice. Non è facile da accettare. Devi aprire la tua mente, Ezio. Rammenta sempre. Nulla è reale, tutto è vero. Non vedo l'ora di vedere qualcuno pronto a rifilargli un bel cazzo. Cosa aspetti? Il permesso? Sei in pessima forma. Stai facendo buoni progressi, Ezio. Oggi ti insegnerò come posizionarti durante uno scontro. Dove stai e come ti sposti possono davvero fare la differenza. Non pensare che non t'abbia visto rovistare nella mia biblioteca. Allora, mi credi adesso? Sì, mio padre era un assassino. Ma che bisogno c'era di tanta segretezza? Hai sentito parlare dei Templari? Uno dei tanti ordini cavallereschi formatisi durante le crociate. La storia ci dice che furono annientati circa 200 anni fa, in Francia. Ma non è così. Si sono semplicemente nascosti, continuando la loro nefanda opera. Quale opera? I Templari perseguono il dominio sull'uomo. E noi, gli assassini, siamo votati a ostacolarli. Uberto era uno di loro? Sì. E gli altri nomi nell'elenco di mio padre? Templari anch'essi. Significa che Vieri... Come suo padre Francesco. Come tutta la famiglia Gazzi. Questo spiegherebbe molte cose.
fatto, nipote. Ora sai cavartela da solo. Grazie, zio, per tutto ciò che mi avete dato. Sei della famiglia. È stato un dovere e un piacere. Sono lieto di essere rimasto. Bene, hai rinunciato a partire. Ci imbarcheremo per la Spagna, fra 3 giorni. Ma nipote, ti ho insegnato tutto questo perché fossi meglio preparato a colpire i nostri nemici. E se mi trovano, lo farò. Vuoi andartene, Ezio? Gettare via tutto ciò per cui tuo padre si è battuto ed è morto. Rinnegare la tua eredità. Bene, come vuoi. Tanti saluti e buona fortuna. Aspettate, zio, perché così in collera? È comprensibile. Vieri non ci ha dato pace da quando sei arrivato. C'era da aspettarselo, immagino, viste le sue origini. Zio? Dove sono tutti? Sono diretti a San Gimignano, a far fuori quella serpe di Vieri. Vorrei unirmi a loro. Trovi quel che ti serve alle scuderie. Guardala, Ezio. Non sono ancora riuscita a farla parlare. Passa giorno e notte davanti a quelle piume che collezionava Petruccio. Non riesce a staccarsene. Non so che cosa fare. Non preoccuparti. Tornerà fra noi. Lo so. Che bizzarro modo di andare in giro. Vai, vai! Pia! Pia! Andiamo! Pia! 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 Vai, vai! Pia! Andiamo! Ezio, che cosa ci fai qui? Mi assumo le mie responsabilità. Vieri vi tormenta a causa mia. Vieri ci tormenta perché lui è un templare e noi degli assassini. Comunque sia, voglio aiutarvi. Va bene, allora ascolta. Prima dobbiamo riuscire a entrare in città, anche se pare che Vieri ci aspetti. Ha serrato le porte e ha mandato i suoi uomini a sorvegliarle. Per nostra fortuna la città è troppo grande per il suo contingente e la porta sud è sguarnita, ed è lì che attaccheremo. Va bene, Ezio, ecco come agiremo. Io e i miei uomini distrarremo le guardie. Dopo che le avremo attaccate, tu arrampicati in cima alle mura e trova il modo di aprire la porta. Prendi questi pugnali da lancio. Usali per togliere di mezzo gli arcieri. Sono pronto quando volete. Allora cominciamo.
All'attacco! Gesù Cristo, salvami! Scendi o sei morto! Che ci fai qui? Scendi su! Che Dio ti ammazza! Ben fatto, Ezio! Siamo dentro! Di qua, uomini! Voglio che tu distragga quelle guardie, evitando che diano l'allarme. Spero che questo mi dia il tempo di trovare e zittire Vieri per sempre. Va bene. Aspetta, nipote. Portati alcuni dei miei uomini, per sicurezza. Torna da me quando le avrai sistemate. Che cosa hai in mente? Beh, ieri siamo con voi. Nessuno lo sa, ma qualcosa lo preoccupa. Se no come si spiegano tutte queste ronde? Farò un altro cenno quando dovrete seguirmi. Invece ci ha trasformato in bambini. E perché? A furia di sbraitare, senza dubbio. Di dar noi alle persone sbagliate. E così adesso siamo noi a pagare. Attento, o puoi fare la fine del povero Bernardo. Poveraccio. So che Vieri gli ha strappato gli occhi. Io ai miei ci tengo, quindi finiamo questa conversazione. Che ha ucciso mio zio Pino, solo perché non poteva pagare la sua produzione. Là! Eccolo! Prendetelo! Le nostre spade infizzano meglio. Pazzo! Finirai con ucciderti. Io non ti seguo di certo. Ezio, tuo zio è stato attaccato e ha bisogno di aiuto. Va da lui!
Ah, nipote, eccoti qua. A quanto pare il mio piano ha subito un intoppo. Gli uomini di Vieri ci hanno teso un'imboscata e ci bloccano qui. Ci occuperemo io e i miei uomini di queste guardie. Voglio che tu avanzi e inchiodi quella serpe. Trova Vieri, vedi che giustizia sia fatta. Che squadra! Venite a rallegrare gli occhi, freschi di pennello. È deciso. Vieri rimarrà qui a coordinare i mercenari. Francesco organizzerà le nostre forze in città e avvertirà quando è il momento di colpire. Jacopo, il vostro compito è calmare la cittadinanza quando avremo finito. E quell'ubriacone di Mario continua a impegnare le mie forze e finirà per scoprire i nostri intenti. È una spina nel fianco, come quel bastardo di suo fratello. Allora permettetemi di riunirli, padre. Avremo tutto il tempo di liberarci dei rifiuti una volta finito. Ora, c'è qualcos'altro? Muy bien. Che il padre della comprensione vi guidi. Che il padre della comprensione vi guidi. Comandante! Che c'è? Mario Auditore ha attaccato la città. Sta cercando voi. Allora non facciamolo attendere. Vieri di Pazzi, the youngest member of the second most notorious Florentine banking family, this kid knew how to burn right through his father's money. Outside of spending sprees involving weaponry, exotic animals, and clothes, he was fiercely competitive. Vieri hosted races of all kinds, boating, horseback riding, running. All of them rigged, of course. And get this, if through some amazing stroke of luck he ever lost, he'd invite the winner's entire family over for a victory dinner and serve them a meal to die for. Laggiù! Non temere, Ezio. Farò in modo che la tua morte sia rapida. Che cosa tramate tu e i tuoi alleati? È questo che aveva scoperto mio padre. Per questo è stato ucciso! Mi spiace. Speravi in una confessione. Pezzo di sterco! Vorrei solo che avessi sofferto di più! Hai avuto la fine che meritavi! Spero che Basta, Ezio! Abbi rispetto! Rispetto? Dopo quanto è accaduto? Credete che lui ci avrebbe riservato un trattamento diverso? Tu non sei Vieri, non diventarlo. Che la morte ti dia la pace che cercavi. Requiescat in pace. Prendi questa, leggila quando ne avrai il tempo. Il nostro compito qui è finito. Facciamo ritorno alla villa.
Eccolo qui, il nostro campione, Ezio! Onore a Ezio! Vedo che non avete perso tempo a darvi ai festeggiamenti. E perché no? Ci hai reso un gran servigio, nipote. Con la morte di Vieri, questa parte della Toscana è di nuovo in pace. Sapete che significa questo? Basta lavorare! Si passa tutto il giorno a bere! E a puttane! Che c'è? È vero! Vieni, Ezio, facciamo 2 passi. Sì, zio. I pazzi rispondevano a qualcuno, uno spagnolo. Rodrigo Borgia, uno degli uomini più potenti di tutta Europa, e capo dell'Ordine Templare. Il che ne fa il responsabile della morte di mio padre e dei miei fratelli. Già, e ucciderà anche te, avendone l'occasione. Allora devo oppormi a lui se voglio essere libero. Ma non prima che tutti gli altri templari siano caduti. L'elenco di mio padre mi farà da guida. Dove andrai adesso? A Firenze, Francesco De Pazzi merita la stessa fine di suo figlio. Una scelta avveduta. Senza dubbio trama qualcosa contro la città. Va bene, basta con i discorsi seri per stanotte. Sono nel mio studio se hai bisogno di me. Dovrei leggere la lettera che mi ha dato lo zio. Messer Francesco, ho fatto quanto m'avete chiesto e parlato a vostro figlio. Mi associo al vostro giudizio, benché solo in parte. Certo, Vieri è arrogante e incline ad agire senza curarsi delle conseguenze. Egli ha altresì l'abitudine di trattare i mercenari come fossero balocchi. Ho saputo di almeno 3 uomini sfigurati per questo motivo, ma al contrario di voi non lo ritengo irrecuperabile. Credo invece che la soluzione sia alquanto semplice. Egli cerca la vostra approvazione, la vostra attenzione. Questi suoi eccessi sono il risultato di insicurezze originate dal senso di inadeguatezza. Parla spesso di voi, con affetto, e ha espresso il desiderio di starvi più vicino. Perciò, quando egli strepita e dà in escandescenze, lo fa solo per essere notato, per essere amato. Agite come meglio credete in base a quanto vi ho scritto qui, ma devo chiedervi di cessare la nostra corrispondenza. Temo per la mia stessa vita se gli dovesse scoprire la natura dei nostri discorsi. Fidelissimus servitor, frate Giucundio.